Sotto la capa del cammino gheva lagata col gattino e il bacan che il piso lava e intanto si scaldava e la raggiura lenta lenta la menava la pulenta e la gatta la ronfava e il gattino sbadaggiava e la fiamma la rciupetava e il fericolo la spizzava. O bacan, o bruntulone te brusate tutti i colzoni, la raggiura tutta lenta e la ciappa con i gatti, via che ho limonato né di fuori a ciappare e la gatta col gattino le scappate nel giardino. Per la festa della valle, un metà la mazzalgall e poi anche un bel capone e gli ammettini del pugnoton. E poi dopo, tutto contento, l'ho invitato tutti i parenti. Angelina, pizza al fuori che mi intanto vuoi dal luogo. Vuoi un po' di insalata, che è buona e che è amata. Quanto poi, gli saranno cotto con tutto il brodo e fare risotto. A me sdè, tutti i parenti in rioate e ben contenti. Svelto, svelto, giovanino, vai in cantina a cavallino e da se mette da cifurac e cominciamo a mangiare. I am mangiare da crepacette, i am vuoi tutte le fioschette. E poi dopo, i am canta, anche si è ven tussi tunare. I senza t'agio mesdè, alla sera, è venne a mollè. Adesso nemmo a durmè, che domani la lunedè. Adesso nemmo a durmè.